Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Oggi conducimi tutte le anime devote e fedeli, ed immergile nel mare della mia misericordia. Queste anime mi hanno confortato lungo la strada del Calvario, sono state una goccia di conforto in un mare di amarezza. O Gesù, misericordiosissimo, che elargisci a tutti in grande abbondanza le Tue grazie dal tesoro della Tua misericordia, accoglici nella dimora del Tuo pietosissimo cuore e non farci uscire da esso per tutta l'eternità. Te ne supplichiamo per l'ineffabile amore di cui il Tuo cuore arde per il Padre Celeste. Sono impescrutabili le meraviglie della misericordia, non riesci a scandagliarle né il peccatore né il giusto. A tutti rivolgi sguardi di compassione e attiri tutti al Tuo amore. Eterno Padre, guarda con occhi di misericordia alle anime fedeli come l'eredità del Figlio Tuo e per la Sua passione dolorosa concedi loro la Tua benedizione e accompagnale con la Tua protezione incessante, affinché non perdano l'amore e il tesoro della Santa fede, ma con tutta la schiera degli angeli e dei santi glorifichino la Tua illimitata misericordia nei secoli dei secoli. Amen Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen Io credo in Dio, Padre Onipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, Patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio, Padre Onipotente, di là verrà giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne, la vita eterna. Amen Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, Ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, Ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, Ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Andi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, a me pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, a me pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, a me pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Dio, Padre misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel Figlio tuo Gesù Cristo e l'hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore, Ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi peccatori. Risana la nostra debolezza. Sconfiggi ogni male. Fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio Uno e Trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la resurrezione del tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. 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 Grazie a tutti